A lancio in avanti è Nolitaz, Nolitaz che assume l'iniziativa, c'è a largo Nick De Fiori, quindi Narcos Np, Nolitaz che va davanti. Rea Buzitta che ora prende in mano la situazione, in seconda posizione rimane Nick De Fiori, a largo c'è il numero 3 di La Corugna, l'errore di Narcos Np. E quindi in avanti è Nolitaz, Nick De Fiori, La Corugna, l'errore di Narcos Np e quindi Nuvolari Cube ancora in avanti, Nolitaz che controlla la situazione, prende un po' di respiro, andrà a Buzitta con Nolitaz al passaggio davanti ai tribuni, Nolitaz, Nick De Fiori, La Corugna, Nuvolari Cube, Impeto Caff, poi il numero 2 di Master di Azzurra, segue poi Lady Del Pino che ricusce il gap. In avanti Nolitaz, Nolitaz con Andrea Buzitta che controlla la situazione, Nolitaz in avanti, Nolitaz che viaggia controllando la situazione su Nick De Fiori, si affaccia a largo La Corugna che ora prova a venire via, Nuvolari Cube dietro, ancora Impeto Caff, Lady Del Pino che ora prova a venire via addirittura in terza, in avanti Nolitaz, Cavalli che ora affrontano addirittura apposta a tribune dove La Corugna va all'attacco deciso di Nolitaz che prova a reagire, c'è poi a largo anche Nuvolari Cube, quindi il numero 7 di Nick De Fiori, in avanti Nolitaz, La Corugna, ancora Nick De Fiori, Nuvolari Cube, Lady Del Pino in quarta, quindi Nolitaz in avanti, Nolitaz che viene via, c'è Nuvolari Cube che si affaccia a largo, anticipando le mosse di Lady Del Pino, ora Nolitaz e Andrea Buzitta che provano la fuga, iniziano a scappare, ma Nuvolari Cube insiste a largo, Nuvolari Cube, Nolitaz, Nolitaz che prova la fuga da Nuvolari Cube, Cavalli che entra in retto d'arrivo, Andrea Buzitta, mi sa che ha fatto i conti abbastanza bene con Nuvolari Cube che lo tiene a bada, Nolitaz che nel tratto conclusivo vince nettamente, Nuvolari Cube è il secondo, terzo, impeto, Caff, vittoria di Nolitaz e Andrea Buzitta che vincono questa corsa, fa i conti per Benino, vince nettamente Nuvolari Cube che tutto sommato ha fatto un gran corsone, e secondo, non può nulla contro Nuvolari Cube,